Il contadino Seduto sotto un albero di pesco Il contadino mira tutti intorno Spighe dorate, odore di frumento È il pane di domani, oh signore Ed io ho bisogno Con le spalle curve ha lavorato Calli alle mani e mai se lamentato La terra è il posto ovei è nato E lo vedrà morire già invecchiato Un'aria fine gli accrezza il viso pieno di rughe Ed un pallido sorriso Alza lo sguardo al cielo Il sole ride, il contadino pensa È il paradiso Forse non lo merito, no, lui dice Io sono contadino Stanco, ma felice Questa mia terra che mi vide giovane Mi ha dato tutto È Dio che benedice Si alza infine Tra ballante e scarno È la terra che lo chiama Senza affanno Con la vanga in mano A poco a poco Forma le zolle È la sua terra E nessun altro luogo